Allora, ciao a tutte ragazze. Allora, oggi faccio un tutorial di questo make up, però prima, come vi ho già detto, ho intenzione di farvi vedere come applico la base per il fondotinta. Allora, qui vedete già un occhio toccato, ma vi consiglio di applicare il fondotinta correttore cipria prima di toccarvi anche gli occhi, ok? Quindi qui vedete un occhio toccato, ma non è per quello. Allora, ho già applicato la mia crema da viso. Asciugare e ora applico il mio fondotinta con il pennello. Mi piace molto utilizzare questo pennello perché mi piace proprio il risultato finale. Preferisco usare un pennello che una spugnetta di quelle lattice, quelle uso getta oppure quelle che si possono lavare. Sono dimenticata un pezzo come al solito. Sì, credo di sì. Ah no, qui, ecco. Perfetto, dicevamo. Come vedete io lo sto passando ovunque. E sembra anche che io ne stia passando circa un quintale, ma non è così. Perché ne prelevo pochissimo prodotto. Perfetto. Ora, fatto questo, visto che comunque state applicando il prodotto con un pennello, io vi consiglio di opicchiettare una spugnetta lattice in questo modo, oppure io utilizzo le manine e stendo bene tutto il prodotto in questo modo, così da eliminare qualsiasi traccia o cose, molto leggermente, cioè comunque state utilizzando il vostro viso, quindi andate piano. Ok, ora correttore. Io uso polpastrelli, ma ho anche un pennello adatto all'applicazione correttore, però mi trovo bene così. Sono diventati i fazzoletti, vero? Vabbè, comunque. Ora prendo una ciglia, in questo caso io uso la Stimmit della Rimmel. Pennellone, unica eredità dei trucchi di mia madre perché non si trucca. Ora almeno a 20 cm di distanza, mi hanno detto. Comunque, questo aiuta molto a tenere in tocco, quindi comunque è un buon prodotto. Ripeto, non è come quello della MAC che ho potuto provare, però non è male. Comunque, questo è il modo in cui applico fondotinta, correttore, cipria, eccetera. E quindi spezzetto il video. Questa è la prima parte, la seconda riguarderà il trucco degli occhi. Guardate il prossimo. Ciao!